Oggi qui finalmente vediamo la luce di un percorso complesso, complicato, annoso, che ha visto molti protagonisti. Un accordo di programma firmato nel 2008 che oggi vede la fine di un percorso, 180 milioni investiti dalla Regione per fare del Vallone Moranzani un parco. Una giornata storica per Porto Marghera, ha sottolineato l'assessore Marcato. Finalmente riusciamo a risolvere tutta una serie di questioni legate alle terre di dragaggio, alle bonifiche che erano ferme da anni. Ricordo che i dragaggi per quest'area, per l'area di Porto Marghera, per l'area del porto, sono una precondizione necessaria per la sopravvivenza del porto stesso e finalmente riusciamo a trovare un sito per tutte le terre di risulta dei dragaggi, che ricordo non sono rifiuti pericolosi. Marcato rassicura i cittadini e risponde agli attacchi dei comitati contrari. Non c'è nessun pericolo, ossia non c'è nessun pericolo legato a quello che stiamo facendo oggi, assolutamente. Questa è la miglior soluzione possibile, che tiene conto di aspetti ambientali, viabilistici, economici, finanziari, idraulici e dà la risposta a tutto questo. Ci sono elementi su cui dobbiamo lavorare ancora? Certo che sì, ma questo è un miracolo. Oggi è una giornata storica per il Porto Marghera, per il porto, per l'economia, la salute e l'ambiente di quest'area. La discarica, gestita da Veneto Acque, ha la capacità di smaltire un volume complessivo di circa 2 milioni di metri cubi di rifiuti. Sono riempite queste vasche, hanno fatto un cumulo circa di una decina di metri rispetto al piano campagna che è attuale. E alla fine ovviamente sarà tutto messo in sicurezza con le coperture di legge e anche con terreno vegetale per poi avere alla fine un parco, come si dice, naturale.